5 campioni scendono in campo contro la violenza di genere, un progetto dal titolo Forza non è violenza, promosso da IET Società Benefit, che ha presentato uno spot per la diffusione di valori come rispetto, educazione e responsabilità. Una bella iniziativa sicuramente, ma anche ancora di più utile a far capire alle persone, alle generazioni, soprattutto i giovani, di quanto sia importante il rispetto. La vera forza è quella del rispetto, la violenza è semplicemente una forma di debolezza. Lo sport quindi come strumento educativo, tra i protagonisti oltre a Riccardo Pittis anche Emma Diadone, Sofia Giacomini, Giosuè Zilocchi e Matteo Chillo. Penso che la società civile deve trovare in tutte le maniere dei modi per trasmettere valori ai giovani, perché nessuno di noi si può deresponsabilizzare da questo e dobbiamo essere di esempio anche nel trasmettere questi valori. Benetton Rugby, quando si tratta di investire il proprio tempo per iniziative così lodevoli, c'è sempre. Quindi quando IET Energy ha voluto poi proseguire questo investimento soprattutto di tempo in questa iniziativa così importante, noi siamo al loro fianco. Noi stiamo cercando di dare un piccolo contributo perché l'ambito femminile tendenzialmente è più vittima che carnefice. Noi stiamo cercando di lavorare per fare in modo che le ragazze siano autoconsapevoli e nel momento in cui percepiscano qualche messaggio negativo siano in grado di riconoscerlo e agire di conseguenza. Un'iniziativa promossa da IET Società Benefit, nuova realtà di RR Group che opera nel settore dell'energia civile e industriale. IET metterà infatti a disposizione il proprio network di collaboratori per raccogliere fondi donati dalle imprese e destinarli a sostenere progetti meritevoli impegnati nella prevenzione e nel contrasto alla violenza di genere. Ora abbiamo iniziato e lanciamo la raccolta verso il territorio e l'imprenditoria. Ci sono dei pacchetti ai quali gli imprenditori sono chiamati a rispondere e a voler partecipare. Ovviamente l'adesione è libera, il ricavato va alla nostra società Benefit, che è costituita da noi e dalle società sportive professionistiche e non, che ci accompagnano, e a fine anno tireremo le somme di questa raccolta e la Commissione deciderà verso quali associazioni o iniziative territoriali in modo capillare su tutta la regione dovranno andare le somme devolute.